Napoli piroclastica, fumante, irrugiadata dalle verdi alture, aperta a tutte le necessità. La grande madre dalle zizze d'oro, che tutto fertilizza e tutto dona. La Magna Grecia, la culla delle grandi civiltà. Questo dicevi, e dico, non è poco. Poi venne il tempo della mano nera. Speculazione edile. Bisogna lavorare. Altro che Piedigrotta. La gente di Pozzuoli e di Bagnoli respirerà profumi di progresso. Almeno adesso. Bla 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 bla. Non ci piangiamo addosso. Polvere, amianto e fumo si adegua con l'ambiente produttivo. Addio canzoni belle. Addio chitarra, pizza e mandolino. Poi venne il tempo del chi ha avuto ha avuto. Poi venne il tempo del chi ha dato e ci si è miscurdate un passato. Non fa niente. Quando la cosa pubblica non sai che ti appartiene, tu stesso non lo sai che ti appartiene. Oggi ci si domanda, ma dove scorre il greto del sebeto e l'acqua di serino della bolla, barba di Giove a parte? Dove è finito il solco della lava, la terra incandescente che cammina? Forse che erutterà su un'altra sponda? Guarda che questa volta l'indovino. Quando tu giri gli occhi alle sconcezze e, malgrado tu lo sia, fingi di non sentirti un'immondezza, Desevo erutterà sulla tua faccia, sulle tue fattezze. È la rinuncia dell'Expo 2000? È la regata del Mediterraneo? Avete fatto caso che a Milano gira con più insistenza quella voce, la capitale del Mediterraneo? Voi rinunciate pure a questa lotta? Ti ho dato un voto, caro conterraneo, e tu fai il pesce preso con la botta.